ciao bambini oggi vorrei leggervi una storia della buonanotte e allora ecco a voi la stella di laura guardate che bel cielo con la luna e le stelle di notte quando tutti dormono nella cameretta di laura la luce è ancora accesa quando non riesce ad addormentarsi infatti laura si affaccia alla finestra a guardare le stelle che brillano è alla finestra già da un po' quando all'improvviso una stella cade dal cielo e atterra proprio sul marciapiede di fronte alla sua casa in fretta laura si infila le pantofole e corre in strada è proprio vero non è un sogno sul marciapiede c'è una piccola stellina delicatamente laura la prende e la porta con sé in camera cadendo la stellina si è spezzata una punta ma per fortuna laura ha una cassetta per il pronto soccorso e con l'aiuto di un cerotto attacca di nuovo la punta alla stella poi laura si infila al caldo nel suo lettino astento riesce a credere che una stella vera si trovi proprio vicino a lei sul cuscino e finalmente si addormenta quando il mattino dopo si sveglia come prima cosa guarda vicino a sé sul cuscino e con delusione scopre che la stellina non c'è più la cerca dappertutto ma è proprio scomparsa era dunque solo un sogno per tutto il giorno laura non fa altro che pensare alla stellina e non riesce a trovare la voglia neanche di giocare per consolarla il papà le prepara per cena il suo dolce preferito ma chissà come mai oggi non ha lo stesso sapore di sempre e nemmeno gli scherzi che le fa la mamma riescono a restituirle l'allegria dopo mangiato ancora triste si avvia verso la propria camera e sorpresa non crede ai propri occhi quando vede la stellina ancora sul cuscino dal suo ultimo compleanno le sono avanzati dei palloncini con un po' di tristezza laura saluta la stellina la lega ai palloncini poi apre la finestra e la lascia volare in cielo rimanendo a guardarla a lungo da quel giorno quando laura non riesce ad addormentarsi e guarda il cielo dalla finestra le sembra di vedere una stella che brilla di una luce particolarmente intensa quasi volesse salutarla proprio come la tua stellina fa con te buonanotte sogni belli bambini mi mancate